Lino, ora sto guardando a lungo e con tristezza lo splendore della tua assenza, i bordi di questa gravina, che mi sembra più dolce, più potente di tutte le tue presenze. Sei stato per noi un pescatore nella malinconica bellezza della natura, un contadino mai stanco nell'aridità delle nostre terre. Scrutavi questo orizzonte con quasi compiaciuta disperazione, sapendo di lasciare ad altri tanta bellezza. Nel respiro di questo cielo c'è spazio per ogni cosa. La sua vastità è abbastanza per contenere il nostro inizio, la nostra fine. È stato avido il cielo ad averti voluto per sé, noi qui costretti al ricordo e a farci bastare quel che ci hai regalato. Lino, ci piace pensare che ora percorrerai strade e sentieri che portano al cielo a raccogliere i doni di quegli spiriti liberi come il tuo, che abitano le campagne, nel bosco, nella memoria, nella solitudine, e che, alla loro maniera, ora gioiosa e ora meditabonda, restano un po' viandanti e un po' filosofi. Avevi il talento di fare di una pianta, di una grotta, di una farfalla, un'emozione.